Oh, l'attacco violento. Mi è arrivato un Ryanair sulla visiera. Se guardi il telegiornale muove di aereo di Salve a tutti ragazzi, bentornati da Nu. 31 marzo, stiamo finalmente andando sul Macerone per la prima volta dell'anno, non abbiamo aspettato che finisse nemmeno marzo. Il gruppo è bello folto, come al solito ve lo elenco, così sapete se magari incrociamo qualcuno. Ovviamente c'è Telemaco con il suo RS V1000 davanti, poi abbiamo Paolo Z800 bianca, poi abbiamo il solito Gilberto col 690, abbiamo Michele con l'MT09 accompagnato da Zavorrina, un 1098S che è parente di Telemaco, non mi ricordo, e poi c'è lui che è il fratello di Telemaco, VFR 800, e forse siamo al completo, forse È una strada clamorosa veramente. E poi avete visto una macchina? Io zero. Questo è importante, perché comunque se volete darci un po' di gas non fatelo mai nel traffico ragazzi, mai sulle strade troppo battute. Ma dobbiamo ancora arrivare, esatto, eccolo, alla strada dissestata. Avete visto quanti motociclisti lì su? Bello. Oh, non ti sono venuto più appresso perché siete degli stronzi, voi impostate tutto nella corsia opposta, io non lo faccio, guadagnate decimi. Che? Ah, le strisce nuove, mi sa, le vedo belle bianche. Attenzione, guarda come passo in mezzo. Sì, anche questa, via. No raga, brutta, cioè queste cose sono pericolosissime. Io poi amo pure i cani, cioè si fa male lui, ammazza uno di noi, è una tragedia, lo capite? Oh, scendiamo insieme. Ok. Quanti sassi! Che spettacolo raga, ah, mamma mia, vorrei vivere qua. Oh, l'attacco violento di Lorenzone, guarda guarda che caprone, troppo.
Eccoci qua. Enduro, bella anche la discesa, raga. A te? E che cazzo è rosso? Freddamento? Andiamo. Ah, boh, si è aperto lo scotch, non ti preoccupare. Tutto a posto? Si è aperto lo scotch. Vabbè, però non mi fate fermare il caldo. Vai. Non impennà! Ha perso il tappo della vaschetta, non del radiatore, per fortuna. Ma ho detto non impennare che perdi liquido! Ragazzi, io sono molto soddisfatto di questa maceronata, bellissima strada, si riconferma la mia preferita, sono contentissimo, adesso lo posso dire. Delle gomme Dunlop TT, oggi le abbiamo usate abbastanza e mai un'incertezza, né da freddo né da molto calda, ovviamente, poi molto calda probabilmente non l'è mai stata perché è una gomma che può fare anche pista, però lavora egregiamente su strada con passo interessante. Tu vai a destra. Ciao.